Ma che bella scuderia, ci sono tanti giocatori E tra questi ce n'è uno che si chiama Raspadori E' simpatico e gioviale, sembra proprio un ragazzino Spesso non lo fanno giocare, ma è un campione a risposto così Raspadori, Raspadori, centravanti tu sei tra i migliori Se hai una palla non la butti fuori, perché Raspadori si è fatto così Raspadori, Raspadori, della Juve hai spento gli ardori Con quel gol ci sei entrato nel cuore, perciò Raspadori ti fiamo per te E allora infine Gilda, Claudio, Marina, tutti quanti qua Dario